Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Nooo, tutto da buttare bro sto scottex Beh siamo tornati col botto raga, siamo tornati con un big content Let's go! Primi 5 minuti di stream cazzo Porco dio! Ma che cazzo? Ma fino a dove è arrivata la birra? A me mi dispiaceva più per la birra E anche a me dispiace che ho perso bro, era un amore Gialli e verde acqua Minchia le lune Porco dio Sono un multiplier adesso Puttana Para Eh ma la vita Lei è proprio Madonna puttana Non posso urlare non posso urlare perché sennò dio cane Porco dio porco dio bro come mi sfogherei Ah scappa ma vaffanculo Provane uno alla case bro da ottene Non nulla pubblicazione A posto a posto tolto tutto Olè Quante ne stai vedere? Ma sono rifatte azzurra Sì Le facciamo vedere? Nooo basta Non le faccio più Vieni qua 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 Praticamente di una vecchia live E quindi hai vinto 25.000 euro Una vecchia live Sì È successo, sì, sì Naturalmente? Sì Ah, perché non... Cioè, quindi... Neddi, ma va a far culo Ma scusa, non mi hai mai stato Se prendete un cuirissimo tutta la sera Tutta la sera che mi prendete per il cuirlo? Sì, è totalmente confusa Bro che non si ricorda come si chiama adesso Non l'abbiamo mandato in palla No, però io di questa... Di Twitch Ma la chat lo sapeva che era un video Eri tu l'unica a non sapere che fosse un video No, veramente, nessuno l'ha detto Sì Ma eri un po' ubriaco Sì, ubriaco, felice Ero tutto un miskin di cose Ero tanto ubriaco Vabbè, ma... Vabbè Non fa niente, dai Non sai che se ti sputo in bocca adesso È come se ti avessi sputato lei Beh, oddio Ci pensavo prima Ti sei lavato i denti A seconda figura Poi c'è... Ehm... No, sui pc bro No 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 bro No bro Non è cascato sul pc Non è cascato sul pc Pelo pelo Porco dio Porco dio Da strapazzo Veramente, basta Mettiamo una pietra sopra Va bene Ci meritiamo qualcosa di meglio Va bene Va bene Matteo Avrei preferito Se fosse riuscito a creare Un po' Un confronto Un qualcosa di più Ma io sono anche stato zitto Questa volta Ad ascoltare le sue cazzate No lo so Lo so Però non Purtroppo si è creato Un ambiente un po' Un po' particolare Come sempre Come sempre L'euro sicuri bro E Bro bro Abbiamo preso Quello blu Che sta sopra Nell'armadio Però abbiamo preso 2390 per Eh? Abbiamo preso 2390 per bro Guarda come sale Bro con 40 centesimi Sono tipo 800 euro E più bro Sono 1000 euro quasi Così a casa Bro non ci ho capito un cazzo Di sta su Atman God Aspetta Ascoltatemi Ascoltami Ascoltami Lele Carlos Posso Posso far entrare Una persona che medi il tutto Tu sei il mio pelo pubblico Vediamo Ti faccio vedere Cosa ha trovato Il mio studio legale Su di te Però poi lo saprai bene Cosa ha trovato Calma Non conti un cazzo Lo vedrai Vediamo Vediamo tra un mesetto o due Chi si diverte Ma non c'è un mesetto o due Perché tu duri molto di meno Con me Non è vero Non c'è un mesetto o due Ma veramente no Quindi Non abbiamo vinto niente Non ho capito Ma voi siete scemi Quindi non abbiamo capito niente Cazzo non avevo messo in conto il fatto che il video si sto pazze Porca puttana raga Bisogna Cazzo Cosa Non ho capito È rimasta un attimo Vabbè basta bro Mi basta bro Insomma Fri Paolo Fregni No le cose scezze Vabbè Ma uno sputo in bocca è una cosa un po' tzozza dai No C'avevo sete Ah ok Quindi Quando tu hai sete Ti fai sputare ogni tanto in bocca Da Michelle Mi piace farmi sputare in bocca Da lei si Però tipo Un a caso no Capito Se ci scopo a casa no Non mi piace Vabbè no Certo Ma questa perché Ha un niente argentato Ragazzi Michelle C'ha i brillantini Oh ma c'è un brufolino raga No mi ha spuntato un brufolino Sulla guancia pure Nel cambio Sì sì Aspetta Brutta storia per adesso Dove vogliamo andare giocheri Stiamo rimasti con 200 euro Allora Caruccia Pure quella Se te paga bene Ci potrebbe sta La Offrui party Ok La gems bonanza Però quella è rischiosissima Anche la gems Porca puttana Dura dura come slot Quella è rischiosissima Ma qualcuno non Qualcuno non pragmatic Da scioppare il bonus Che ti piace Qualcuno non pragmatic No a sweet bonanza vuole pragmatic Però sicuramente non è che sia in rapporti Buoni con tutti quanti C'è qualcuno magari con cui Non A cui non sto molto simpatico Ci sta Tu ci sei sempre di mezzo Ma va bene così Sono un giovane trendsetter Anzi Sono un giovane Ladro di trend Che li fa ritornare in voga Però ricordiamo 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 Merda Basta Bro guarda che è veramente al limite La foto Eh Ah scusa Vabbè ma sai quanti ragazzi Stanno lì col Col top Ciao Brugni Un bacio Questa notte pensami Oh Mo clipperà E tipo taglierà solo la faccia di Michelle Bro Tipo toglierà a me a te Cioè Tipo Un quadrettino così Sì E che Ho ingannito la camera Quindi non riuscire neanche a farlo bene Va bene ragazzi Per un ban Del gabrone Assurdo Non posso sfortunatamente farlo Perché no Perché Perché no Lo hanno sbannato Abbiamo pure la stessa sedia Blu-ray Solo che io la ottengo abusivamente Calma Siamo a 2005 Dai piccola Ancora Dai l'ultimo giro L'ultima botta Daccela Dacci l'ultima botta Piccola No Bro Ah eh Però sti cazzi Tu che sei Prego bro Prego Oddio Nelly Nelly Tu sei un artista Ah Ah